Ciao a tutti ragazzi, oggi siamo qui con il nostro, tra virgolette, gatto. È venuto qui in casa da qualche mese di già e si sta leccando. E vorremmo filmarlo per vedere cosa fa, perché non l'abbiamo mai visto per tanto tempo. Metterò qui la telecamera e vediamo un po' cosa fa. Ci vediamo fra un po'. Ragazzi, siamo ritornati con i giochi. Questo qua, non so se si vede nella cam, è un giochino, è un topino. Poritino, ti piace? No, non ci vuole giocare. Lo lascio qua, non so se si vede, però aspetta. Comunque, no, ok. Ci vedremo fra poco con altri giochi. Ciao ciao. Burrito. Tieni un cuscino. Il video finisce qui. Tra poco caricherò un video di Slime Rancher. Questo qua è il mio gatto. Ciao e al prossimo video. Iscrivetevi e lasciate like. Se arriviamo a 2 like porterò un altro video con il gatto. Ciao ciao.